non ci sta, non ci sta Tony andiamo andiamo c'è stata una frana Tony c'è stata una frana guarda che succedù cazzo ma guarda te in un attimo cazzo bisogna stare attenti qui cazzo viene giù la neve viene giù tutto qui non devi mai abbandonare il mezzo vedi che tutti sono susseduti Tony andiamo andiamo c'è stata una frana Tony c'è stata una frana guarda che succedù cazzo ma guarda te in un attimo cazzo bisogna stare attenti qui cazzo viene giù la neve